Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda. Attenzione, treno in transito al binario 1 allontanarsi dalla via Gialda.